Stringi i denti, confessa tutta Milaos Bart, meno male che sei venuto Milaos ha proprio bisogno di un amico come te Bart, non voglio che tu mi veda piangere Su dai, ti ho visto piangere un milione di volte Piangi quando ti sbucci il ginocchio Piangi quando ti finisci il latte al cioccolato Piangi quando fa la divisione per lungo e ti rimane il resto Sì, ma non volevo che mi vedessi piangere come uomo Ascolta Milaos, ha una confessione da fare Sono stato io a spifferare tutto sui vostri baci Cosa? Milaos si è alzato dal letto e scoppia di energia È un miracolo Tu non puoi quel parte?